A presto, a presto! Non hanno alcun valore, Teofilo No, buttali che non servono Ah, che fai? Prendine stronzo Per farne cosa? Per farne cosa? Non ti preoccupare, affoggiati a me Che stanchezza Piano Aspetta Aspetta Scostati Aprite Siamo viandanti Cerchiamo ospitalità per la notte Non ce la faccio più È tutto pieno È tutto pieno per il censimento Manu Non preoccuparti Troveremo lì, Manu È dove? È tutto pieno per la notte Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Anche questo profumo è nebri anche. Guarda, guarda Teofilo, una stella cadente. Esprimi un desiderio. Perché? Forse, forse il tuo Dio ti esaudirà. Cos'è quella luce? Naum, Naum, in nome di Dio! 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 La potenza del Signore è grande. Sia lode a Te, Signore! Sia lode a Te! È vero! Dio esiste! Esiste! Dio! Dio! Grazie a tutti